Non sarei mica un uovo di tacchino, eh? Tacchino? Ah, io lascerei perdere, penserei nuovi nati, sce. Qua qua qua. È nato! È nato! Qua qua qua! È se nato! Vuoi, è puoi nato. Venire con noi, qua vicino c'è una palude più grande di questa qua! Qua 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 qua! Io e te, io... No, io... Noi! Non hai letto l'ultimo numero di Vanity Fair? Forse potrebbe aiutarti. Oh, assolutamente no, guarda. E poi soprattutto, non pensare di metterti magari con qualcuno di noi, un matrimonio, uno sodalizio. Selezione, sì, dico io, stai selezione! Qua, ma non possiamo mescolarci animali con animali, capito? No, assolutamente no. Cara! Sì. Matrimonio, no. Cara! Sì? Aperitivo? Aperitivo, sì, matrimonio ma sì. No. Sposarsi, no. Sì, andiamo, sì. Andiamo. Matrimonio no. Non ci pensava proprio a sposarsi. Era l'ultimo dei suoi pensieri. Era solo un cucciolo e voleva solo starsene in pace, avere qualcosa da mangiare e qualche amico con cui scambiare due parole. Ma che cosa dici? Cosa che cosa ti viene in mente? Prova piuttosto a fare un bell'uovo che poi magari ci mangiamo una frittata. Vabbè, io ci sto provando, però non è facile fare un uovo. Comunque potremmo magari andare fuori all'aria aperta, magari andiamo al fiume a fare il bagno. Bomba! Mamma mia, è il modo più facile per prendere un raffreddore. Miaccio! Sara, a me sembra sia stato messo sotto da un trattore. L'ho detta. Un trattore? Sì. Ah no, vedrai, col tempo diventerà come tutti gli altri, sì, e poi nuota meglio di tutti, diventerà un vero campione. Certo. Qua. Sì. E nel frattempo assomiglia a una cacca di mucca, l'ho detto. I passi dei cacciatori erano sempre più pesanti, e ogni volta che sparavano veniva giù una pioggia di anatre. Stavano circondando la palude, tutta quanta. E i cani riportavano stretti nei loro denti le prede, ai loro padroni. Sono pronto a morire. Questo, disse il poverino. E così dicendo, chinò il capo. E vide quel riflesso sull'acqua. Il suo riflesso. E quel riflesso lo lasciò incantato. Al posto suo c'era riflesso nelle acque limpide del lago. Un bellissimo uccello bianco, dal collo lungo e flessuoso. Tutti noi, prima di sbocciare alla vita, siamo stati un uovo pensieroso.